L'ironia si è diversa dallo humor inglese o dalla comicità o dalle altre cose in quanto proprio è sottile, piccola e molto spesso coinvolge la persona che la fa quindi l'autoironia è la capacità di vedersi da un'altra angolazione e quindi anche un po' la capacità di sopravvivere In tutti i miei spettacoli il dubbio direi ha avuto una parte molto rivelante e non è per fare una lode al dubbio alla Bertolt Brecht ma proprio per una condizione credo dell'uomo di oggi che necessariamente è costretto a dubitare di tutto e quindi in ultima analisi anche di se stesso La nave è come una nave Ed essendo una nave abbastanza normale che vada in mare Il mare, com'è naturale, è quasi perfetto, immobile, piatto sta lì sempre uguale La nave ha anche un motore ed avendo un motore non sa dove va ma continua a andare Avanti, avanti, avanti si può spingere di più insieme nella vita a testa in su La nave è sopra la nave A parte le mamasse, sono tutti presenti gli amici, i parenti Manca solo il nonno, povero nonno Per tutti c'è un buon trattamento Ognuno ha il suo posto nel proprio recinto Mi sembra anche giusto Prima classe, seconda classe, terza classe E poi le donne, i negri, gli ebrei No, gli ebrei no La nave è una nave di classe Il legno del ponte dipinto di bianco è molto elegante Non ho mai visto una nave rossa Un po' avvolcare Avanti, avanti, avanti si può spingere di più insieme nella vita a testa in su Sul mare la nave biancheggia così suggestiva a un fascino strano anche quando becchetta È un fascino che di dentro mi sento poco bene Ma basta distrarsamente usare il cervello pensare un istante a qualcosa di bello La mia ragazza, sì, la mia ragazza La mia mano scivola sulle spalle, sui seni Va giù, giù Mi sento veramente poco bene Il mare Come strarano il mare Non è che non sento la sua poesia ma mi fa vomitare Proviamo a pensare a qualcosa di triste Tristissimo Il nonno Sì, il nonno ha sempre funzionato Ecco, mi concentro Mio nonno Muò tragicamente nel 36 Come Gozzano Gli ero così affezionato Era massone Alto, bel portamento Coi baffi, col fiocco Aveva sposato la zia di una biscugina L'Elvira Che vita Povero nonno Ogni tanto spariva Bevitore, gran bevitore Il fegato A un certo punto il fegato A pezzi Spapolato Sto male Nonno, male Nonno, che fai? Mi torna il vomito Devo resistere Non voglio essere il primo Devo resistere Avanti, avanti, avanti Si può spingere di più Insieme nella vita A testa in su Il mare È un po' troppo vitale La gente si spianca Ma fare resistenza Non vuole star male Pensate al nonno Al nonno Il fonte È fatto a tre piani In terza In seconda Anche in prima Si sentono rantoli strani No, da quelli di prima Non me lo aspettavo Però il mare Diventa più grosso Dai piani di sopra Su quelli di sotto Si vomita addosso Sì, una battaglia Una battaglia che cresce Quelli di prima vomitano Su quelli di seconda Quelli di seconda Su quelli di terza Lo scontro è sfrenato Violento La gente rimanda Reagisce E boccheggia Un prete esorta A volersi bene Un carabiniere mi tiene Allora io mi puntello Cerco di vomitare Verso l'alto Ma non ci arrivo Quelli di sopra Non è meglio Si sporgono per vomitare Sugli altri Una vera cascata Una violenza Un rovescio di filamenti Uno scroscio di conati La nave è tutta piena Tutta piena di vomito Tutto un vomito Un vomito Dai, dai Avanti Avanti, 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 avanti Si può spingere di più Insieme nella vita Testa in su Dai Forza Insieme nella vita Testa in su Tutti insieme Insieme nella vita Testa in su Dai Insieme nella vita Testa in su Dai Forza Dai Grazie a tutti Grazie a tutti